We Don't Nation Estellation Ehi panichiano eh Vai piano non corre Vai piano Vai piano Che se ancora stiamo fermi Si ma vai piano lo stesso che c'è il bambino Vabbè ma l'hai attaccato almeno no? Si ma la sicurezza non è mai troppa E' vero Giuseppe? Si però ogni tanto esageri ma Il semaforo Il semaforo Che se è vero? Si ma poi diventa rosso Papà siamo arrivati che lo scotch mi sta soffocando Piano che stanno le strisce piano Non ci sta un'anima viva Ma tu c'è la turbolenza Si e questa è la vista d'atterraggio la turbolenza Ma c'ho fame Tieni Mangi l'ombre magica Che è l'albicocca Ui Che è successo? Che cos'è sto freddo? Io ho abbassato un po' quel finestrino Ah del finestrino che si raffredda nei polmoni Ma non c'è l'ingueva No Scusa ma che stai facendo? Com'è che sto facendo? Sto parcheggiando E basta la radio a base E perchè devo abbassare la radio? Tutti abbassano la radio quando si parcheggia No no non mi serve niente grazie Signore comprati i rotoloni signora No no veramente non mi serve niente Per favore signore comprati i rotoloni che c'ho la famiglia lontana Per favore C'ha la famiglia lontana? E f*** della mia e dammi i rotoloni Mannagheri muerti tu lo vuoi?